Really think I found my home. Shorty make me feel at home. She made me lead the thrills at home. Salve a tutti ragazzi e bentornati anche quest'oggi in un nuovissimo video. Beh, che dire, il video del tiramisù mi sono divertito davvero troppo a farlo. Se non l'avete visto andatevelo a vedere, ve lo lascio in scheda qui sopra o qui sopra, non me lo ricordo e non me lo ricorderò mai. E niente, non è che abbia fatto chissà quante views, chissà quanti mi piace, però insomma, quando faccio video che so che comunque a quelle poche persone che l'hanno visto è piaciuto, diciamo, è comunque un qualcosa di carino. Oggi invece siamo in un nuovo unboxing e recensione. Infatti io tra circa 12 ore ho un aereo per andare in un posticino molto carino, dove poi credo che farò un vlog in una capitale europea. E diciamo che il mio nuovo telefono, lo Xiaomi, diciamo ha una batteria che dura davvero tanto. Però mi sono chiesto come devo fare per avere ancora più batteria, per far sì che non devo limitarmi quando sono in giro ad utilizzare il telefono, ma posso utilizzarlo quanto voglio e posso sprecare tutta la batteria che voglio. Allora, c'è una sola soluzione: comprare dei powerbank. I powerbank sono o meglio conosciuti come caricatori portatili, sono diciamo una seconda batteria ed è qualcosa di davvero ottimo. Soltanto che comprare i soliti powerbank da, non lo so, negozietti oppure dalle bancarelle, che lo usi una volta e poi si rompe e non funziona neanche bene, diciamo non è proprio il massimo. E allora oggi cosa ho fatto? Per avere più batteria ho comprato questo powerbank. Allora, il powerbank della Inio, vi lascio il link qui sotto in descrizione se volete passare a dare un'occhiata. E diciamo questo risolverà i miei ma anche i vostri problemi di batteria. Innanzitutto direi, il powerbank si chiama Inio ed è il modello B1B5 e a me in realtà non resta che andarlo ad aprire, quindi insieme a voi adesso. Qui intanto c'è la scatola di cartone, anche abbastanza carina, vi dirò. Una volta aperta è così, c'è un codice QR per la garanzia, davvero buono questo. Il vero e proprio powerbank è un po' grande, però ci sta alla fine, cioè in uno zainetto si porta tranquillamente. E qui in uno scompartimento un po' più sotto, una volta che si apre, troviamo, questo possiamo anche portarlo via, troviamo oddio quanto grande, sono le istruzioni, però penso che un caricabatterie portatile lo conosciamo tutti, il sacchetto per portarlo e qui i cavetti per ricaricarlo e attaccarlo al computer o al telefono, perché infatti è un powerbank talmente potente che potrebbe ricaricarvi anche il computer quando siete fuori. E andandolo ad aprire è così, davvero qualcosa di carino. Una volta non solo, una volta che si accende c'ha anche una torcia e due entrate USB e una USB-C. Poi quando si accende, adesso se riesco a farvelo vedere, compare la percentuale di batteria. Adesso è all'80%, ma perché l'ho appena aperto, non l'ho caricato. E una volta collegato al telefono poi vedremo che la batteria inizierà a scendere, come è giusto che sia. Non si spegne perché dopo 20 secondi che lo lasciamo senza toccarlo si spegne da solo. E in realtà ragazzi è davvero buonissimo perché ha anche la modalità di ricarica rapida, che è un qualcosa di assurdo, che tra mezz'ora e un'ora ricarica il 100% della batteria del telefono. Inoltre il nostro powerbank Inio rimane in un certo senso acceso quando c'è la ricarica e una volta che la sua percentuale scende sotto il 10% inizierà a lampeggiare. In più, quando è sotto carica le cifre non si vedono, si vede soltanto l'ultima cifra, ad esempio
percentuale, poi non si vede più e si vede 1, 2, 3, 4 e poi una volta arrivato a 100 comparirà la scritta 100 e si blocca. E devo dire, è davvero buonissimo e questo risolve i problemi di batteria per qualsiasi dispositivo e bene o male di tutti. In più, l'unica pecca che potrebbe avere è che pesa davvero tanto ed è abbastanza grande, circa 350 grammi, e inoltre, diciamo, in tasca non è difficile portarlo. Però è un qualcosa di davvero ottimale perché magari nello stesso tempo puoi caricare da uno spazio il telefono, dall'altro un tablet e anche il computer. In più c'è anche la modalità torcia e quindi insomma è davvero pieno. In più con il sacchettino lo si mette dentro e lo si porta tranquillamente ovunque. A me ragazzi non resta che dirvi, se il video vi è piaciuto lasciate un bel mi piace, iscrivetevi al canale se ancora non l'avete fatto e condividete il video così da aiutarmi a crescere. Noi ci vediamo nel prossimo video.